Contro la sua mitezza, il clangore della mia violenza, contro il bisbiglio della sua bontà da sacrestia. Datemi la guerra, perché a 21 anni possiedo armi già ben forgiate, spade da affondare nella lussuria di principi e cardinali in forma di Cleopatre, Lucrezie, Veneri e Susanne, picche da infilzare nelle perversioni dei miei committenti a guisa di Giuditte e Maddalene. Tutti i desiderabili nudi di donne cui infliggere torture o da cui ricevere dolore. Questo mi hanno fatto gli uomini. Questo io voglio restituire alla loro impudica bramosia. Ero in mezzo a due fazioni di luride canaglie e ho pagato per tutti quei miseri uomini che si sono affrontati sul mio corpo, non avendo il fegato di sfidarsi apertamente fra loro. Ora io vi sfido, mi farò vendetta con la pittura, dipingerò quadri potenti, come nemmeno ho visto fare al grande Caravaggio quando frequentava mio padre. La conosco la sua Giuditta che taglia la testa a Oloferne, ho rifatto uguale il movimento delle braccia. Ma la mia eroina non ha quell'espressione schifata nel momento di far zampillare la vena giugulare. Mi tira indietro il busto per paura di sporcarsi l'abito. Io affonderò la mia spada con voluttà. Dove siete, pittorucoli? Io posso uccidere e sgozzare il più grande dei vostri campioni con le vostre stesse armi che considerate maschili. Io, la figlia di un farabutto, la disonorata da un delinquente. Io non voglio che mi sia concesso dipingere. Io lo farò e basta. Solo perché sono brava. D'oro ed ogni intorno cingi le tempie dei tuoi mirti allori, Venere bella, e teco i santi amori faccian concordi un dolce almo soggiorno. E tu, sacro Emeneo, cantando intorno di vaghe rose, di purpure i fiori, col plettro d'oro in versi alti e sonori, rendi onorato questo altero giorno.
E voi tutti, o grandei, che dei mortali siete al governo, a man piena spargete gioia, pace, dolcezza, amore, fede, a ciò che i casti baci e l'ore liete, spese tra due, siano felici tali che dar non possa il cielo altra mercede. Grazie ancora Daniele.